Quando David vide, ha detto, oh, le grandi persone sono qui. Les grands fratellanti sono qui. Il re stava lì. Ma per dare soluzione a figli di Dio, niente soluzione. Niente soluzione. La Bibbia ci dice che aspettavano, sono stati lì in piedi, aspettavano chi avrebbe portato la soluzione, fino a quel punto che Davide venne dalla fonte. Oh, colui che il Signore aveva scelto è uno che viene anche dalla terra e che il Signore prenderà per usare. E così il Signore vuole fare con te. Così che il Signore vuole fare con te. Non aspettare che il re viene con la sua proprietà. Guarda Mefibosete. Dove l'hanno preso? Lì a Lodeba, dove era seduto, dove vedeva i feci come le sue amiche. Ma quando è venuto il tempo di alzarlo, hanno visto la sua qualità, non hanno visto le sue posizioni. Il Signore ha visto dove era. L'hanno messo nel cavallo del re. E il Signore ha detto no, io mangerò da loro. Come la parola viene dal re del cielo, ha detto a te, dona l'ordine. Cercate Mefibosete. Hanno cercato Mefibosete. E quando saliva su quel cavallo del re, forse aveva paura. Da dove vado? Oh, vado forse a morire? No. Ma ti dico, sia sicuro del tuo Dio. Il Signore farà grandi cose con te oggi. Dica amen. Amen. Il mio problema non è lì. Quando Davide si mise in piedi, è venuto a vedere i suoi fratelli. Assiediti al Signore e applaudi il Signore mentre ti siedi. Davide ha visto i suoi fratelli, li ha visti in quella difficoltà. Il filisteo era lì in piedi, un signore senza Dio, un valore che veniva a lui e parla male. Sta insultando Dio. Sta insultando Dio. Sta minimizzando Dio. Parla male. Sappi, fammi dire, come tu sei oggi. Ci sono altri paesi pagani che sanno tanti soldi. Quando tu gli parlerai di Dio, lui ti riderà in faccia. Tu preghi, guarda il tuo pantalone tutto bucato. Tu che preghi, guarda che vita che stai facendo. Non è neanche una bella macchina. Oh, mettono in sfida il tuo Dio. Guarda come insultano il tuo Dio. Oh, ma tu stai lì, rimani zitto. Fai vedere che tu hai un Dio. Oh, il mio Dio supera ogni cosa. Il mio Dio ha la forza. Come mi ha dato la vita, ha la possibilità di farmi ogni cosa. Perché le persone che dicono queste cose dicono cose in vano. Ma tu con le cose che hai supera le cose che lui ha. Davide quando parlava ha detto no, non posso sopportarlo. Possiamo spostare lì davanti? Non posso sopportare. Oggi guarda quelle persone che insultano Dio. Ma voi fratelli grandi siete qui, siete lì in piedi senza fare nulla. Anche uno che esce con la testa avanti, oh, gli resta lì nella sua casa e non ascolta neanche. Giorno dopo giorno Golia che parla. Mandate il vostro campione con cui combatteremo. Tutti quanti si sono nascosti. Nessuno ha tirato fuori la testa.
per prendere il combattimento rischio. Ma quando giunse Davide, la parola di Dio ti dice, e Davide si ricorda di come Dio ha camminato con lui. Un vero cristiano, bisogna che tu abbia almeno un ricordo con tuo Dio. Non puoi parlare senza ricordare una cosa che Dio ha fatto per te. Perché oggi non possiamo andare al combattimento? Perché dentro di te non c'è neanche un ricordo dell'opera di Dio. Come se Dio non avesse mai fatto niente per te. Come se il Signore non ha fatto niente fino ad oggi per te. Tu vedi soltanto che porti le altre persone. Prima di combattere Golia, Davide si è ricordato di una cosa. Ha detto, questo Dio, ero con lui nella foresta, nessuno c'era, io con gli animali selvatici. Quando l'orso viene e ho preso la pecora che era e l'ho ucciso. Quando il leone venne, la stessa cosa l'ho ammazzato e ha paragonato la forza del leone, ha paragonato la forza dell'orso nella forza di Golia che aveva. Ha detto che zero. Quando ha visto questo, ha preso la sicurezza, ha detto no, quel Signore che mi ha protetto nel tempo, nella gola nella fauce dell'orso, ha la capacità di proteggermi davanti a quell'uomo. Il Signore che ti ha progetto nel grembo di tua madre, là dove le persone altri muoiono, persone che vengono subito perdono la gravidanza, ma grande tutte quelle minacce. Tu sei nato, ricordati della tua nascita, nella famiglia in cui sei nato ci sono dei maghi. Hanno ucciso tanti familiari a causa della stregoneria. La famiglia in cui sei nato, stregoni, hanno ucciso tante persone con la stregoneria. Ma perché a te non viene toccato la tua vita? Il Signore ti sta proteggendo. Quando il Signore ti protegge, bisogna che ti ricordi di quelle cose, che oggi la cosa che è davanti a te è una cosa di nulla. Si toglie di mezzo. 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 Quella cosa è Golia. Bisogna ricordare. Se tu ti ricordi, tu non avrai paura di nessun demone, non avrai paura di nessun demone, non avrai scoraggiamento, non partorirai sconfitta nella tua vita, perché la tua vita è una vita di riuscita, è una vita di quello che vanno a vincere, non è la vita di persone che tornano indietro, le persone che vanno lontane, le persone che fanno grandi progetti. Quello quando dici amen, la cosa si adempie nella tua vita. Quando Davide vide Golia, ha detto tu vedrai oggi che ti succede. Ma ha chiesto, io posso combattere, io so che lo farò cadere, ma qual è il mio interesse? Oggi ti daranno la figlia del re, o ti daranno pure altre cose. Poi è venuto, ha guardato il re, ha detto è impossibile, ma tu potrai farlo. Io lo farò, disse. Ma tu sei un piccolo ragazzo, come sei? Tu andrai a combattere. Io vado così come sono con il mio Dio, conosco il mio Dio, come fa, come dà, che combatte con me. Io sono sicuro che oggi anche tu re, tu vedrai che il Signore fa. Poi oggi tu quello che vedete è impossibile, con Dio è possibile. Poi oggi Golia sta cadendo. Quando il re ha visto, forse non conosceva il suo padre, da Davide, quando ha visto la determinazione non si è scoraggiato. Gli dice tu non ti scoraggiare, io sono con Dio, sono con Dio. Ha detto ma chi è questo figlio? Di chi è il figlio?
Oggi ti conosceranno la tua famiglia tramite di te. Farai conoscere la tua famiglia. Da te farai conoscere la tua famiglia. Per la tua determinazione. Quando vedranno le persone vedranno, io sono la famiglia di. Da te bisogna che le persone cambiano le parole. Le persone cambiano posizione. Il re ha detto: ma di chi è figlio questo? Ma parla così. Ma da quando sei in questo paese non lo conosci? Forse la casa del suo padre è piccola. No, lui non conosce neanche le grandi persone. Ma il Signore ha visto Davide. Di chi è figlio? E il figlio di uno vecchio lì. E quel vecchio che vive lì. Quel figlio lì. No, vieni prima a mangiare, figlio, non dire queste cose. E ha cercato di entrare nella visione di Saul. Ha messo la testa. Ha detto no. La visione che ho io, la visione di questo re. Quel re ha già perso la via del Signore. Già il Dio l'ha fatto cadere. È già diventato pesante. Non può neanche saltare un piede. Non può entrare nella sua visione, disse Davide. Fratello, sorella, la vita del cristiano è la vita di una persona. Così come si dice che la salvezza è individuale. Se tu vuoi entrare nella visione di qualcun altro, tu morirai in vano. Entrerai nella tomba. Come la visione della persona. Come tu sai che il Signore ti guida, cammina sempre come il Dio ti ha fatto camminare. Non entrare nella visione altrui. Davide ha messo la testa. Ha provato l'armatura del re. Ha detto no, qui non c'è Dio. Ha visto pesante. Mi vanno a ammazzare se io esco con l'armatura così pesante. No, rimanga qui. Io vado così come sono. Senza lancia, senza nulla. Con Gesù Cristo. Ha detto tu filisteo, io vengo davanti a te, non nel nome del mio padre, non nel nome di mia madre, nel nome del mio fratello, nel mio re, nel nome di colui che tu hai insultato poco fa, nel nome di colui che tu hai accusato adesso, nel nome di colui che tu stai burlando. Quel nome, vengo con quel nome avanti a te, quel nome ti farò cadere. Lascia che i tuoi nemici cadono. Lascia che i tuoi nemici cadono. Lascia che i tuoi nemici cadono. Tu dici amen e loro cadono. Tu dici amen e loro cadono. Io vengo con quel nome. Quando Davide vide, quando il filisteo poi lo vide, ha detto perché la Bibbia ti dice perché è un combattimento di vecchia data. Un uomo ha veduto la guerra, non aveva mai visto un avversario così. Avversario senza lancia, senza lo scudo, senza bouclier, senza lo scudo. Viene così a mano vuota e dice vengo nel nome di Gesù. Guarda l'istrumento che Davide ha preso. Oh, il Signore delle cose piccole. Le cose piccole. Ha preso la lancia, ha preso la fionda con le pietre e venne davanti a Golia. La Golia, grande, gigante. Guarda il braccio, guarda la faccia. Oh, 3 volte la mia gamba. Guarda la sua grossa testa. Lì in piedi sta facendo dimostrazione della sua forza. Davide è la vita. Se tu vuoi combattere, non guardare a capo. Guarda i tuoi nemici negli occhi. Guardano negli occhi. Lui avrà paura di te. Oh, dica amen, avranno paura di te. Quando
Davide lo vide. Ha detto no. Come tu vieni, io ti farò vedere. Quel Dio che tu hai appena insultato. Tu pensavi che in Israele nessuno sarebbe uscito. Pensava che nella mia famiglia nessuno sarebbe uscito. Oui, voi che venite con i soldi al mio funerale siete abituati. Adesso vedrete. La sorpresa avviene. Cominciano già nel lutto. Vengono con i loro soldi. E vengono che tu anche esci. Dici io prendo cura di questo lutto. Tu vedrai. Quell'uomo vuole vedere dove era tutto quel tempo. Sappi che adesso che il Dio delle sorprese farà delle sorprese per te. Amen. Amen. E loro pensano che è un'abitudine. Oh, nel nostro Dio non ci sono abitudini. Giorno giorno cambia le sue cose. Perché se tu guardi bene, nel tempo di Israele era Gesù. Aveva fatto l'opera. Dopo aver fatto l'opera, vedo che è andato via. Ha lasciato i discepoli. Dopo i discepoli, e siamo noi adesso. Al di fuori di noi, altri non ci sono. Amen. Amen. Ma tu rimani lì senza fare nulla. È il tuo problema. Quello è il tuo tempo. È il tuo tempo. Non lasciare neanche un giorno. Niente, nessuno può toccare. Là dove tu sei, tu hai soltanto quel tempo. Al di fuori di quel tempo non c'è nessun altro tempo. Tu pensi soltanto oggi. Se Gesù viene. Ma sei tu allora come farai? Dove tu andrai? Nel cielo? Mai. Dove camminerai nei cieli? Mai. Se tu non hai camminato bene sulla terra, come camminerai? Bisogna imporsi oggi. Bisogna imporsi oggi. Dici che la mia vita è la via che non accetta sconfitta. Non è la vita di sconfitta. La mia vita è la vita di riuscita. Tu non hai ancora comprato un appartamento. Oh, ti scoraggi perché dici non abbastanza. Che non si presenta nel appartamento. Vai davanti al proprietario dell'appartamento e dici io compro il tuo appartamento. E tu dirai ecco questi i miei soldi, prendi, dammi l'appartamento. Gli dice ma tu sei diventato matto o cosa? Fai le cose nel tuo tempo. Non ti scoraggiare. Non accettare la sconfitta. Perché Davide prima di combattere ha pronunciato la vittoria. E quando anche si è presentato davanti a Saul, ha visto che Golia così cade. Perché prima di combattere ha pronunciato la vittoria. Bisogna che tu, figlio di Dio, non vedi la sconfitta. Quando Davide si mise in piedi, ha detto tu oggi cadi. Ma la Bibbia ti dice che ha preso le pietre. Ha preso nella fronte. Ha fatto così. Nel nome di Gesù. Ha colpito nella fronte. Guarda la persona con la spada. Quello lì che aveva un gigante grande e forte. Malgrado aveva il suo casco. La pietra di non dipende dal casco. Ha attraversato tutto. Golia con le gambe l'aria. E Davide ha corso. Ha schiacciato. Ha preso la sua spada. Tac. Filisteo finito. Oggi i tuoi nemici stanno scappando. Oggi i tuoi nemici si stanno scomparendo. Se tu dici amen, loro stanno disperdendo. Quando tu dici amen, si disperdono. La speranza loro era Golia. La speranza
de tutti i stregoni, la speranza di tutti i demoni, di tutte le persone dell'oscurità che sono stati sconfitti già sulla croce. Già è stato schiacciato, già è stato schiacciato, perché Satana è venuto a tentare Gesù. Ma Gesù ha detto: è scritto, è scritto, tu ti inginocchierai davanti a me. Io non ti posso inginocchiare davanti a te, Satana. Quando tu parli, guarda come Dio ti ha fatto. Tu sei una persona che non ha sconfitta. Oh, pronuncia parola di riuscita. La tua vita è una lunga vita. La tua vita è di coloro che vanno avanti, persone che vedono cose grandi, che vedono grandi progetti che si fanno. Lì fuori ti hanno paura di te. Mamma, papà, io conosco uno, non aveva neanche 100 franchi, ma dorme. La sua moglie gli dice: dacci i soldi per mandare i figli a scuola, ha anche l'affitto da pagare. Ha guardato, ha detto: oh. E voleva il proprietario di casa. Gli dice: quella casa pensi che è tua? È tua forse? E non sai che è tempo di pagare l'affitto? Quando tu lì sta lì, non dimentichi che c'è l'affitto da pagare. Oggi usci da quella casa. Quella casa, quella persona. Io esco. E dopo quella tua casa, io la comprerò. Io ho visto tutte le cose tue qui in questa. Così come sei tu andrai a comprare la mia proprietà. Come farai quella cosa? Quando hanno smesso di parlare, quella persona ha detto: oggi vedrai. Io non farò tutto e comprerò questa proprietà. Siccome era un trafficante di diamante, non aveva neanche 100 franchi. Potete darmi una borsa? Mentre mamma viene con la sua borsa, acclama il Signore. Ok. Vedete questa borsa? Le mamme hanno le donne hanno i segreti in queste borse. Ma i diplomatici di un tempo, il Signore ha preso le matone, ha messo le mattonelle lì nella borsa. Allez, azui, lokola zalaki na kamombongo muke ya $100, $100, a changé $10, $5, $1, attendit likolo ba brique. Ha cambiato $100, ha spezzato in piccole monete e ha messo sopra quelle mattonelle. Allah dit bien. Si è vestito bene. Poi zalaki ancien trafficant. Perché era un vecchio grande trafficante. Ancien parfait na ye. Ha messo sopra. La sua moglie ha detto: ma è impazzito. E oggi sto comprando questa proprietà. E dice: vieni. Papa oya biso yaka netwan. Ok, yaka papa. Vieni. Yaka pardon. Powo mona ndenge nzambe azosala makambo. Così capirete meglio quello che il Signore fa. Orke ndenga zaboy, est-ce que koyeba ke mutu akosanga mbongo? Tu come lo vedi, puoi immaginare che qualcuno non ha soldi in tasca? Est-ce que koyeba ke akosanga mbongo? Potete immaginare che non ha soldi in tasca? Ka papa semba sako. Prendi quella borsa, fratello. Otambola ndenga otambola ka kende boy. Cammina come tu sai camminare. Amen. Alleluia. Baluka lusu. Fai un altro giro. Nani mutu ayebi secret wa yazana kacha ya sak. Chi sa il segreto che c'è dentro? Lui solo lo sa. Lui sa conosce il segreto. Nella quella borsa c'erano le mattoni. Niente soldi. Come parte con la fede, il Signore poi ha visto. Ha portato gli scavatori. E tanti sono passati anche tanti trafficanti. L'hanno visto lì che veniva. Hanno chiamato boss. Gli ha fatto un po'. Si è messo lì in posa. Oh, datemi le pietre che avete.
Non hanno esitato. Hanno visto così. Hanno visto la borsa. E di sì, lì ci sono i soldi. Hanno preso le pietre e hanno dato. Papa Lascia la borsa. Li ha portati a disparte. E hanno cominciato a bere. Con quei $100 che aveva, sono stati divertiti nella tavola calda, come in un piccolo ristorante. No, questo è poco, vado a prendere i soldi, ha detto. Sono stati lì tranquilli. Lui è andato a vendere quella pietra. È venuto e ha dato i soldi. Ha avuto tanti soldi. Eccolo là che torna a casa. È tornato con una jeep. È entrato. Il proprietario pensava che sono venuta dopo. Ma lui è entrato nella sua casa. La macchina è rimasta lì fuori. La jeep è rimasta. Prima che la sera venisse, il figlio del proprietario è andato ha colpito qualcuno e quella persona a un certo punto e il proprietario era veramente in crisi. Bisognava adesso arrestarlo e mentre stava scappando l'hanno preso. Quando l'hanno preso e cercavano chi potrebbe dare la cauzione per farlo uscire. Nessuno c'era presente. Ha aspettato. E la sua moglie ha mandato la sua moglie agli affittuari. Non potete darci anche qualche prestarci qualcosa? Hanno detto non abbiamo soldi. Lui dalla prigione. Siccome non posso riuscire a stare in prigione, allora metto la mia proprietà in vendita. La prima persona che si è presentata, il locatario. Ecco i soldi. Ha preso i soldi e ha dato. Lui che era affittuario è diventato proprietario. Lascia che il tuo Dio fa delle cose grandi per te. Non ti scoraggiare. Non aspettare vita di sconfitta. Anche nella tua generazione. Oggi se tu accetti la sconfitta, anche i figli dei tuoi figli entrerai in quella via della sconfitta. Non accettare neanche un giorno. Là dove mi vedi, non accetterà neanche un giorno la sconfitta. La mia vita è vita di uscita. La mia vita è la vita di quello che va avanti. È la vita di stare con persone grandi. È la vita di stare con persone grandi. È la vita per andare avanti. È la vita di avere tanti figli. È la vita del matrimonio. E di avere figli. Quando tu accetti, tu dici amen. È la vita di avere anche prosperità. Quando tu credi, quella cosa accade. Amen. Ecco la diagnosi del medico che dice che questa è la tua malattia. È una malattia che ti porterà alla morte. Dici che quella malattia ha ucciso altri, ma non mi ucciderà. Io ho visto una persona che è venuta una volta. Hanno detto tu non potrai partorire. La mamma, il figlio è messo male nel grembo. Lei era triste. Era già scoraggiata, morta. Io l'ho guardato e ho detto tu non hai neanche riconoscenza davanti a Dio. Tu partorirai senza problemi. Tu figlio, tu mi conosci. Io sono servo di Dio. Tu sei Angela. Tu sei una benedizione in questa famiglia. Io ti dico, là dove tu sei nel grembo, se tu sei messo male, gira, mettiti bene. Il bambino ha ascoltato nel grembo e si è girato e si è messo bene. Ho detto,
vai da quel medico. Munganga taliye. Quel medico ha visto. Kota ko ecography. Ha detto vai nell'ecografia. Na yebise ye munganga tindanga ecography mwana baluki. Gli dici mandami l'ecografia del bimbo che si è girato. Alobi mama ngana tindio kendo bongama oya na mbongo pona yako pasolo. Aveva detto no, vieni che io ti farò il cesareo. Non lo farai. Mwana baluki. Il bimbo si è girato. Quando è venuto così, è andata all'ecografia. Ha visto il medico. E dice: ma come mai sto figlio si è girato? Come era messo il bambino? Come si è fatto che si gira? Questo per dirti, lì sopra c'è qualcuno. Lì sopra qualcuno c'è. Amen. Amen. Acclama per il tuo Dio. Perché dirò qualcosa poi. C'era un signore. Quel signore aveva grandi sofferenze e stavano minacciando soltanto per il soldo. Lui pregava ogni giorno nella sua casa. Se mette una cosa, un po' di soldi che entrano, persone vengono, va lì sopra nel soffitto, quando loro dormono scendono, mangiano il cibo e gira tutto quanto e guarda il papà, vendi nel lato della mamma, prende la mamma nel lato di papà, prende i soldi, va via, fa anche le sue cose nella casa, cose che succedevano nella casa. Ma quando le cose hanno visto la porta aperta, dice: ma come mai succede questa cosa in questa casa? Un altro giorno quell'uomo pregava con fede, diceva: Signore, tu sei lì sopra, tu sei sopra, io ti vedo, Signore. Io vedo te, Signore. Tu sei lì sopra. A un certo punto la persona che era lì nel soffitto pensa che gli parlano a lui. Lui stesso si è rivelato e gli è venuto a chiedere perdono. Oh, sono io che ero nella tua soffitta, non farmi del male. Lui pregava invece il suo Dio, ma Dio ha messo il confusione nel campo dei nemici. Il nemico ha visto che parlavano a lui e lui stesso è venuto, ha detto: eccomi qua. Oh, lasci che il Dio porta la riuscita nella tua vita. Non ti scoraggiare, non accettare la vita di sconfitta dove altri hanno mancato. Tu vedrai per prendere e superare. Oh, il tuo Signore ti fa passare. Il tuo Signore ti fa passare con lui, ti spinge avanti. Oh, dici amen, la cosa accade. Vedi già lontano. La tua vita non è la vita che pensi. Tante persone mancano di andare avanti perché loro stessi stanno proclamando la sconfitta. Non accettare la sconfitta. Chi ti ha detto che fino ad oggi tu hai più soldi? Ma tu respiri, tu cammini. Papà, mamma, fratello, sorella. Per colui che vive, la speranza c'è sempre. Là dove tu sei, anche le persone che hanno fatto sono rimasti lì. Perché fin in questo paese, depuis 1950, dal 1950, colui che regnava negli anni 50 non c'è più. È morto un altro, un altro è morto, un altro e tu accetti, anche tu arriverai a avere il tuo turno. Il tuo turno si farà anche. Non accettare la sconfitta anche nella tua generazione. La sconfitta era per loro, per i tuoi padri, per le tue madri, per i tuoi fratelli grandi, per i tuoi fratelli grandi.
Ma tu kondima échec wana non te accettare quella sconfitta. kondima échec wana te Non accettare quella sconfitta. ata ozolala nzala Anche se tu dormi nella Kondima fame, échec te. non accettare la oza sconfitta. na nzambe Tu hai il tuo Dio. vi ya échec eza ya bamopakano E la vita di sconfitta è per i pagani. mais yo oza kondima échec pourquoi Ma tu perché accetti la o ngai sconfitta? ndenge naza boye namoni nasuki te papa Yo osuki mais nzambe mpe azobana Ma là dove tu pensi di terminare, il Signore inizia con te. nzambe azobana Il Signore inizia con te. tala lelo oyo Guarda oggi, vi ya échec la vita di sconfitta. tala ndenge saula azalaki Guarda come Saul era. mais vi ya réussite kokonfese kaka réussite Ma la vita di riuscita di colui che tala confessa la ndenge riuscita. david akomaki Guarda quello che è successo a Davide. yo ndenge oza wana Come tu sei lì, ata na mboka na yo anche nel tuo paese, maloba banda koloba wana le cose che dicevi sindi ekommission na mboka è oyo quello che ti ha fatto arrivare mais oggi. okomi na mboka oyo Tu sei arrivato qui in obandi Italia, koprononce maloba ya échec cominci a dire parole di confitta. eske namoni ekosimba Oh, è che le cose funzioneranno qui in Simba. Italia? Le cose Simba. funzioneranno in Italia. ngai soki nazala na immigration kuna Se io ero all'immigrazione lì, nakomona likambo kaka lelo vedranno ndenge veramente le nakosala cose. loba démonstration Potrò fare dimostrazioni bango moko all'immigrazione. babandi bapanike Anche loro avranno mpo paura. ngai nayebi ke ngai naza na nzambe Perché io so che ho un Dio. nakoya mpona ya nano nanekoshe na bango te Io andrò lì e dirò le cose come ngai sono. nakoya kaka na pete nyonso naloyebisi bango bopesanga mokanda na ngai Io dirò al Signore, datemi il mio pesanga mokanda na documento. ngai Datemi il mio documento naye con kozwa fede. mokanda na Io ngai sono venuto con fede a naye prendere mpona il mio samba te documento. Io non sono venuto a ngai discutere. naye mpona azwa mokanda Sono venuto a prendere il mio documento. oyo azoluka mokanda nano asambi te Mais quello pesanga mokanda chiede il documento e non ha fatto la commissione. ngai jamais Io, mai. pesanga mokanda Dammi il mio documento. pesanga mokanda na ngai Dammi il mio documento. mpo nasamba te nasamba nini No, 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 che commissione? ntango ozomona ngai mpe ndenge nasamba nini No, che cosa devo ancora dire? pesanga mokanda Dammi il mio documento. bakopesa yo kaka ndenge ozoloba wana bapesi yo E te lo daranno così come tu pronunci. vi na yo eza vi ya réussite La tua vita è una vita di eza riuscita. vi ya échec Non te è una vita di sconfitta. yo ndenge oza wana na mabele Come tu sei moto lì con mosusu il tuo azoya segno. koyebi soki okobota te kodi Quello mabele dice, oyo tu non nakomelisa banyawu Oh, e ha questo bel seno soki per, banyawu per i bazomelisa gattini. babana na bango Se le gattine danno il latte ai loro me gattini, mabele oyo ya nini anche il mio seno e per chi sarà? ngai nazomelisa mwana Sarà per i miei figli. lokola olobi wana Come tu lo dirai. baka moko nazwi na pupe natie na mabele Io prendo anche una ekomi bebe mela bambola. mabele oyo Oh, prendo anche una bambola e dico ecco le mia figlia. ndenge Che prende il mio ozokonfese seno. wana mwana azokota E quando tu dici il bambino arriva. ngai yo okobota te okobala te No, tu non ti appartorirai, non ti sposerai. bango bazosepela oyo na libala Gli altri si allargano ngai nel naza matrimonio. mutu naza chikumbushi te Ma io non sono lì una zitella a vita, no. mie naza nzete te Io non sono un pezzo di legno. nzete izobota boyi Même ngai di boyi legno fa. ozoloba ke ngai nakobala te Tu mi dici che non potrò me sposare. bamibali nyonso oyo babanani Ma tutti questi basi mariti che nyonso sono, oyo baya banani tutte queste donne di chi sono? ngai nazona mona yanga mobali Io azoya c'ho il azobala mio, ngai io c'ho la mia, viene. ndenge ozokonfese wana ezosalema Quando tu confessi, credi nel nome di Dio. amen Amen. kondima vi ya échec te Non accettare vita di sconfitta. No. ata kokoboneko te yo ozela loba kaka ke mobali na nga yo esika ozali yakawa Tu dici, il mio Asoya, marito, la mia Baba moglie, Yaka. dove tu sei? Vieni verso di yebisa me. ye yakawa Chiamala già adesso. ata oza mama koko boyi Anche tu sei una vecchia ozoloba ke zitella. yaka Tu dici, vieni, azoya vieni, azoya vieni. nazosukisa mpo tozokota na babiloko mosusu Perché entreremo in un'altra fase. namonaki ser moko na congo Ho visto una sorella in Congo. ser wana Quella sorella mokolo aboti bana deja kata un giorno aveva già fatto 4 bana figli. mosusu bamikolo age ya papa oza filme E che avevano l'età come fratello Michele. nzambe aza na songisongi bozotala bien te nzambe azalaka na songisongi E il Signore veramente ha delle vie strane. ayebisi ngai mama oyo atika nanu mobulu E dici quella donna deve smettere di fare una vita asalaki così. ndumba te Smette di fare una vita sregolata. azobala Lei si sposerà. azobala Lei si sposerà. nayebisi mama ozobala Ho detto sorella tu ti stai sposando. balonitikaki ndumba Ti lascia la prostituzione. me ozobala Tu ti stai sposando. mobali na yo Il tuo marito akozala awa te non sarà qui. akoya na poto Verrà me dall'Europa akobala yo e ti verrà a sposare. akondima nyonso oyo oza wana Ti prenderà così come tu sei lì. ntango mama wana atali E quando quella donna ha visto, atiki vi nyonso ha lasciato tutta la vita. nasambeli mpo na ye Ho pregato per lei. atala kaka boye inane Ha ayeko visto che un anno è trascorso. me papa feli Ha detto ma papà me Feli, oyebi ke
Tu sai che quando io cammino è lì che prendo anche qualcosa. Tu hai ucciso il mio commercio. Io ho detto no, il pane che prendi prima. E tu cerca il Signore. Il Signore non mente mai. Accetta anche la fame. Il Signore ti benirà a suo tempo. Amen. Quella donna, quando ha detto Papa Ferdinand, viene lì dormire anche davanti da me. Dici a mia moglie, dagli qualcosa, perché non cade in tentazione e che persevera nell'attesa. Quando è venuto ancora a parlare, mi ha arrabbiato. Ho detto no. Un mese, 2 mesi. Ha visto il marito. Come si sono conosciuti non si sa. Se il vero non so. Ha visto un marito venire dal Belgio. Un uomo che viene dal Belgio. Vi arriva lì, in Congo, boom. Alla vista. Oh, io ti voglio, ti amo. Guarda la mamma come era bella. Guarda, bella, in forma. Se tu la vedi, tu dici no, questa forse non la sceglierò mai. E detto io ti sposerò. Quel marito ha uscito tutti i soldi. Ho preso la sua famiglia per la dote. La sua madre diceva hanno preso, hanno dato tutte le cose lì come dote. Guardano così. Hai visto tutte le persone zitte. Ecco la festa del matrimonio con tanta di bevande. Quel padre ha detto io dichiaro con tutti i figli. Là dove stiamo parlando. Quando sono andato in Belgio ero da suo fratello. Quella donna viene dal Belgio con tutti i suoi figli. Guarda la dimensione di Dio. Non pronunciare sconfitta nella tua vita. Tu pensi che il Signore non c'è, il Signore c'è. Tutto ciò che il Signore dirà su di te si adempierà per te. Acclama il Signore tuo Dio.